Scusate colleghi, calendario alla mano. Allora, verso Ferragosto abbiamo i cantieri dei treni ad alta velocità. Tanto è bassa stagione, al limite chiedono il rimborso. Poi direi, la butto lì, riasfaltiamo l'autostrada del sole. Magari la facciamo anche di un grigio un po' meno grigio? Un pervinca, eh? Per gli aeroporti, idea tutta matta, facciamo le piste in memory foam, così gli atterraggi sono più morbidi. L'importante è chiudere anche quelli. Adesso però devo scappare a un altro meeting di là per capire come rallentare i traghetti. Comunque sarà un agosto indimenticabile. Tanto io le ferie ho già fatte a giugno, me ne sono già dimenticate.